Ah ciao ragazzi a tutti sono ian e fin... Madonna ma quanto cazzo sono buio? Perchè sono così al buio? Hello? Va beh non lo so Sono ian e bentornati in questo nuovo episodio in cui finalmente sarete Grazie moto Finalmente sarete felici di sapere che vi sto portando eccomi Adesso non mi direte più ian ecomi Ian ecomi Non posso? Non posso? Non posso? Non posso? Sì, Piero non posso adesso Stavo dicendo ecomi porto eccomi Allora vi ricordo di nuovo che domani Domani Faccio lo streaming di compleanno esattamente Ma che cazzo in veduta che fa? Esattamente alle 9 quindi se ci siete Se siete in molto mi fate un grosso grosso piacere Siateci Mi raccomando siateci Sono contro aria Che si chiama Soussi Scrook Si chiama Sansiccia Cruda Credo Che è l'altro francese Sì dai sarà francese per forti Tanto non mi prendi Non mi prendi Non mi prendi Marameo Oh ma lol C'ho C'ho Vabbè mi ha preso con l'altro attacco Ciao Guys just ecco uno stop di 6 di gol Go mid anyways Ma che cazzo dice che è una blind pick questa? What the fuck? Questa è una blind pick Che io Ah sai perché? Perché ho scritto per primo top E questa qua ha detto No E sei il primo mid E questa qua ha detto No vado io mid Ho scritto per primo E l'ho detto Vaffanculo io ci vado mid Per quello Che alla fine ha trollato lei E è andato il troll a me Oh Eh vabbè L'ho preso in pieno Thunderlord Ma tanto io sono ecco Sono stupido Potremmo anche le sali in flasso In effetti Ah chi c'ha Ma che sta a fa? Che sta a fa? Air flash Air l'ignite L'ignite Vabbè dio buono Uh Sarei non prendo il minion Eh ma lo prenderà Arrivare al 2 Arriverà al 2 Sicuro Ma il mana lo piglio o no? Eh Il mana lo perdi o no? Ma come cazzo fa a prendermi ogni volta? Vabbè però Ha spiegato il mana Ci sta Ci sta Ci sta Ci sta Chi è Uh Sapete cosa volevo fare? Pensavo che venisse in range di torre Così lo prendevo E lo schioppavo con la E Però Non è successo quello che volevo Ora mi tocca star qua La lei pusha Questa può Può flashare lei Può fare flash Non può riprendere quel cannone Può fare flash E Questi mino devo prenderli però Ok Lei potrebbe fare flash E E poi uccidermi Non ha ignite Questo si però Questo me lo prendo C'ho 15 mino Va bene Tanto ho Assassin Assassin Contro Non lo prendo Ma questo si Ok Andiamo back Mi prendo Mi sa che mi prendo Il dark seal Così mi aiuto un po' con le pozze E E Volevi Volevi Vabbè Sto cazzo E' una più umana Quindi ne approfitto No Uh Uh Unlucky Qua è uno Spillarla se non veniva il tempo Però Unlucky Qua è uno scontro di culo Perché sia le Ops Scusate il microfono Sia le Harry Player Che gli Echo Player Sono fortunatissimi Ora Vediamo se Questa fortuna Non inciderà sul mio Unlucky Allora Lei è un livello sopra di me Però vabbè Appena mi finisco sto Madonna Lo so per perdere Appena finisco sto coso Madonna Se sei scarsa Allora Non dovrebbe avere Il mana per la Ehi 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 Perché così due colpi Vabbè lol Non so perché mi sono preso questi due colpi Torre gratis Il progetto non è lungo Non so perché mi sono preso Uno Ok Ok Adesso l'ulti Scendrei pure Oh madonna Eh baffanculo E' tornato lì Sin da merda Che palle Che palle Oh mi devono Sempre Sempre Mi visitare Cosa fa il mio jungle Cosa fa No vabbè poveri Cosa facendo Scivana Vabbè Sono più forti Lei Sare più forti Sin almeno Late Io potevo guardare Questo è vero Ma ero troppo busciato Quindi colpa mia Il problema è che stari No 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 Non toccare No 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 Rincoglionita Guarda che lo fa apposta Vabbè Porca puttana You are tard Sfuck Letteralmente Determine è tard Sei un cazzo di tard Allora va quante cose gli ha dato Non c'è la web messa male Porca puttana Che già sono Già sono in In svantaggio Mi pusho pure la wave L'ha fatta apposta poi L'ha proprio fatta apposta Che zoccola Che zoccolara Beh qua Immagino che non mi cancherà Neanche mai Figura Quella continua a freddare Stixti Madonna Che cancro Questa non doveva prendermi Ho bisogno di aiuto Boom Rektata Rektata malissimo Rektata malissimo Fammi fammi Rektata super malissimo Soprattutto che ora non arrivi Lissin Perché sennò Sbrocco Realmente sbrocco Se arriva Lissin Vabbè lol Ok Apri il cannone Poi non parte quello Vabbè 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 È arrivato Lissin E ha usato flash e ulti Porca puttana Vabbè Fa niente Fa niente Non è buona Sta perdo un sacco di tempo Su di Mellissin Tanto anche se lui si guida Non fa niente Allora mi faccio la parola Ovviamente come primo oggetto Perché ha sbroccato Questo oggetto è sbroccato Su ecco Veramente è troppo sbroccato Mi faccio Le scarpette Questo dovrebbe morire Se non l'ho ammazzato Siete B Lissi risiedo Allora Lino Lino R Però bello Unluck Però non ha neanche il flash Interno non andrebbe a morire A meno che non fa W Muerto Sì lo faccio Ma tanto So che è inutile E invece E invece Mi sono dimenticato Che è un cerco stupido Ma cattana Mi prende sempre con ste cue Sarà pure nabba Ma le cule Le mette Le mette al posto giusto Ho bisogno di 10 secondi Che l'ulti Mi ritorni Che altrimenti Disseco Nitto l'ulti Salti Salti a spacca Perdo una norma Mi suicido Aspetta Aspetta che Perdo una norma Mi suicida No Ho perso una norma Che faccio adesso Ma Ma Sono scarsa Madonna Se sei scarsa Ci stava Quello che volevo fare Ci stava Perché se non flashava Se non flashava L'hai uccisa Però Guess what La fa flashare Un po' unlucky Ma me va bene Lo stesso Mi son preso Mi son preso Un po' di mino Nell'ho zonata Da lei Boh me ne vado Sapete che penso Che perderemo Questo game Forse no Lo so Niente la pink Non posso metterla Però No sono all'otto Volevo mettere il prank Botti lo sumus Allora Questo non è il flash E non ha l'ignite Io ho il flash Tra 40 secondi L'ignite Tra 50 e l'ultimo In teoria L'ammazzo Quando Ho 6 l'uno Dell'altro Basta che L'abbai Come ho fatto prima Perché altrimenti Non posso killarla Sapete I soliti Le dash Sono un po' Un po' fastidiosi Nice Vai all'altro Le bot Allora Visto che l'insegna Qua Ha il suo Robo Vengo a darti Un po' fastidio Mate Ok Va bene Va bene Ci sta Abbiamo investito Poco mana E poca vita Per tirare via Il kick alissini Ci sta da dio Così almeno Non può neanche gankarmi Si lo so che le scivano Voleva darmi il blu Però Ho preferito Fare sta cosa Molto più worth E allora si inizia Il push salvaggio Nooo Ho sbagliato Oh letteralmente Ho sbagliato Ho sbagliato A tirare la Q Q2 Ma cosa mi preditta Mi preditta Ma qua Qua è un po' L'ho sbagliato Quindi Pushiamo E poi Continua a morire Vabbè che il contropanther Ci sta Andiamo via Andiamo via Andiamo back Che è meglio E qua Qua ho Qua ho fuckato Guarda Perché Se non sprecavo tutto E non mi facevo Poccare così tanto Potremmo anche Avere una spianza Di killarla Ma Niente Trick al blu Adesso con il trick al blu Vinciamo Pa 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 E questo mana Che se ne frega Dopo mi farò La lich bell Mi sa Se mi faccio Decisamente la lich Beh Allora Le sin sta venendo Mid Vabbè Non lo schifo Sono io Ve lo vedete Le sin sta venendo Mid Rake non ne hanno Non hanno B2B Da prendere Giustamente Sapete perché? Perché io pensavo Perché io pensavo Che Che della Q Avrebbe preso Il cannone Per quello L'ho fatto Altrimenti Non l'avrei Mai E poi mai Dove cazzo è andata Ma dove cazzo è andata? Ha flashato Beh c'era lì Sì come al solito Il tipo mi sta camperando A schifo Il tipo mi sta camperando A schifo Porca buttata Ma dove cazzo è andata Lei poi? Cioè Io non so dove è andata Lei Non ho neanche Messo l'ignite Oh sto usando Un champion stupido Eppure perdo Perché sono sfigato C'è una cosa incredibile Non hai kick Non hai kick Non hai kick Non hai kick Ma non dire Allora Ma che flash è Lissin è immortale 7-0 Sto tizio È 7-0 Sto tizio Ok Non ho ok Hai rotto il cazzo Hai rotto Hai davvero rotto il cazzo Oddio Ok Normale che c'era anche Normale che c'era anche Aracan Porco 2 Sono lissin da merda Sempre qui C'era però la volta di Zilean Secondo me no Eh no Stavolta no Stavolta sto cazzo Che mi prendo Ok Io ho preso lei Uno Due E tre Perché ci siamo scambiati Perdonatemi Ok che c'era Zilean qua Però Guarda di senno Non c'è più Eh no Sto cazzo Adesso non è più umana Come fai Perfetto Potrei killarla Potrei in teoria killarla Eh lo sapevo lo sapevo Sono sfigato Sono sfigato Davvero sfigato Io pensavo doggiassi verso l'alto Per quello l'ho tirata lì Invece ho doggiato verso il basso Popo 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 Sfiga Più sfiga nera Popo nera Nera marcia Popo nera Sfiga più nera Non si può E poi si può Anche scarso Ma in realtà Sto sfigando un casino Ma io non sto sfigando Fai schifo Sei nobbo Se tu avessi fatto Quella cosa Scommetto che commenti Saranno tutti così Come giusto che sia Dai non posso perdere Contro la salsiccia cruda E questa mi tira di nuovo Tutta la wave Oh madonna Santa Vabbè ok Mi piglio il tuo blu Allora Che cazzo devo dire Boh Ma una cospirazione contro di me E Riven che mi flamma E questa che mi ruba le wave E lì sin che mi permacita Allora dito Lo devo perdere Basta Io lo so Quella cur Boh Io non so perché è andata Da quel lato Ma va bene Boom Ok Mettiamo che un'altra porzioncina Qua vogliamo sta roba Qua mettiamo questa Qua mettiamo questo Ok Ah rimanca Potrebbe anche Essere un'altra top lane Non lo escludo Anzi Secondo me È quasi Palese Che sia andata a top lane Però O forse Se ne è solamente andata Ah non se ne è proprio andata Ok Ah no è andata a bot Vabbè sti cazzi Non posso Se ne è troppo lontano ormai E la torre è andata Mi faccio questa Ripa tutti Ripperoni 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 Oni Eh Anche se mi finghi Non ci posso fare niente L'unica cosa che posso fare Sapete qual è? Morire No Non farò quell'errore Ok E Boom No Non ho preso queste Noi stanno facendo il drake Ma dubito di poterli interrompere Minca la botta non sta persa Ma non solo Stalmente non sono accorta Non sono accorta Perché l'ho tirata quasi contemporanea alla Q Quindi magari il suono del Della Della W Sera Sera confuso Invece no Sta arrivando via me Vabbè io Wave clean e basta Aiuto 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 Eh certo Mi prendi sicuro Guarda Vai Ripriamo il fanculo a tutto il mondo Però vorrei chiedere sta puttana Ma È una puttana Vorrebbe tali la E Eh no Ci ho provato Ci ho seriamente provato Lo ammetto Rip Rip No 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 Qua rip ho anche io Infatti me ne vado Ho provato Ho provato Ci ho provato Ci ho provato Non posso farci niente Ci ho sinceramente provato Arrivi a morire di nuovo Che palle Che palle Ziliano Che palle Ziliano Questo flash Se ci sono i limiti Non ho trovato Sì Morivo E non avevo Una per lei Purtroppo Vediamoci la scenda Sì 10-0 Tra l'Elysine Ho capito che quando prima ho detto Un l'Elysine fidato non fa niente Ma Così tanto Sì A meno che non arriviamo in late game Che outscaliamo tutti La vedo dura Dura ma non impossibile Attenzione Dura ma non impossibile Eppure 0-3-1-5 Pocco 2 Perché a me abbiamo potuti perse le lane Io perché vabbè Eeeh E l'Elysine do visit E vabbè Come al solito La cosa non mi stupisce manco un po' ormai Che vengo sempre visitato dai jungle Qualunque cosa succede Il problema della mid è anche quello Che sei Facilissimo a partire Di tutti i jungle Perché di solito Ho il campo più vicino Potrei andare No Top ormai è inutile Vado a botte Ma c'è l'Elysine Qualunque è ancora di senza magica Ok l'ho evitata Ma di danni gliene faccio comunque Perché non avevi senza magica Danni gliene faccio Vado a dire che è morta Uh buona Questa è morta Mortissima Non fa più male Non fa più male Mi sconete Bell one lucky Vado a raggiocchettato Ma il farm più o meno l'ho tenuto Anche se sono andato così tanto behind Questa roba togliamola Ma non ha come sono buio sulla webcam Sono buissimo Oh madonna Eh la madonna Che cazzo è Pure Pantino Ultato nel mezzo Shanks Lucky Che vedevo di qui Siamo anche in 4 adesso Dai Io metto no Io metto no Pocca droia Pure rivene ha recicliettato Questa reciclietta per forza E non solo fa la puttana in Lol Ragazzi Vabbè questo era ecco Vi è piaciuto? Vi è piaciuto? Vi è piaciuto? Io spero di no Perché neanche a me Sì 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 Sì